Dorota, lei ha uno sguardo internazionale molto ampio su quello che è il mondo dell'illustrazione. Secondo lei le illustrazioni riflettono il momento storico in cui viviamo e gli umori del nostro tempo? Come possiamo vedere in questa mostra, ci sono illustrazioni molto vecchie di Leonora Carrington, Stepan Zavrel, dunque dei classici, ma anche alcuni artisti molto orientati verso il futuro, perché abbiamo alcuni illustratori qui che lavorano esclusivamente nel digitale. Io, in quanto editrice, ma soprattutto in quanto lettrice di immagini, direi che l'arte delle illustrazioni non ha epoca, o tempo, o era. Penso che sia veramente l'arte intemporale, nel senso che anche se si guarda il lavoro digitale qui, penso che sia anche la qualità della selezione, ma è veramente l'illustrazione che ci rimanda ad universi che sono altrettanto attuali rispetto agli universi creati dagli illustratori e le illustratrici meno recenti. Dunque, quello che è importante per me, in quanto lettrice di immagini ed editrice necessariamente, è la presenza. Penso che la presenza dell'autrice, dell'autore, dell'illustratrice, dell'illustratore, chiamo gli illustratori autori perché sono autori, quando sento la presenza nell'immagine so che è una buona immagine, un buon lavoro. Sento la presenza, per esempio, nell'opera di Joanna Consejo, che si è limitata nei suoi utensili. Utilizza solo la matita a colori, piccoli pezzi di immagini incollate, dunque il collage, la tecnica del collage. Ci sono molti illustratori, illustratrici qui che sono presentati, che lavorano veramente a mano e là si sente veramente la presenza, nel tratto, nel tremore del tratto, nel movimento, nella forza dell'appoggio, si sente la presenza dell'autore. Ma d'altro canto non ho preclusioni all'arte digitale. La sola preoccupazione che ho è che c'è, per esempio, una tendenza, ciò mi fa veramente paura, di far lavorare parzialmente l'intelligenza artificiale anche nel campo dell'illustrazione. Si può vedere già in internet. Non ho ancora visto il libro stampato alla base delle illustrazioni che sono fatte dall'intelligenza artificiale, ma ci sono applicazioni che permettono di farlo. Quindi si può digitare qualche parola chiave, nozione, dettare lo stile al motore di ricerca di queste applicazioni, dettare le fattezze, il soggetto è ben evidente, ma anche le tecniche. E ho già visto illustrazioni che possono essere percepite come illustrazioni d'autore e tuttavia sono illustrazioni, immagini di cui l'autore è l'intelligenza artificiale. E ciò mi priva della presenza dell'illustratore, illustratrice ed è di ciò che io ho bisogno.